Al capo dei musici, di Davide, servo dell'Eterno, il quale rivolse all'Eterno le parole di questo cantico, quando l'Eterno l'ebbe riscosso dalla mano di tutti i suoi nemici e dalla mano di Saul. Egli disse, io tamo, Eterno, mia forza, l'Eterno è la mia rocca, la mia fortezza, il mio liberatore, il mio Dio, la mia rupe in cui mi rifugio, il mio scudo, il mio potente salvatore, il mio alto ricetto. Io invocai l'Eterno che è degno d'ogni lode e fui salvato dai miei nemici. I legami della morte m'aveano circondato e i torrenti della distruzione m'aveano spaventato. I legami del soggiorno dei morti m'aveano attorniato, i lacci della morte m'aveano colto. Nella mia distretta invocai l'Eterno e gridai al mio Dio ed udì la mia voce dal suo tempio ed il mio grido prevenne a lui ai suoi orecchi. Allora la terra fu scossa e tremò, i fondamenti dei monti furono smossi e scrollati, perché egli era acceso d'ira. Un fumo saliva dalle sue nari, un fuoco consumante gli usciva dalla bocca e ne procedevano carboni accesi. Egli abbassò i cieli e distese, avendo sotto i piedi una densa caligine. Cavalcava sopra un cherubino e volava, volava veloce sulle ali del vento, avea fatto delle tenebre la sua stanza nascosta, avea posto intorno a sé per suo padiglione l'oscurità dell'acqua, le dense nubi dei cieli. Per lo splendore che lo procedeva le dense nubi si sciolsero con gragnuola e con carboni accesi. L'Eterno tonò nei cieli e l'Altissimo diè fuori la sua voce con gragnuola e con carboni accesi, e avventò le sue saette e disperse i nemici, lanciò folgore in gran numero e li mise in rotta. Allora apparve il letto delle acque, e i fondamenti del mondo furono scoperti al suo sgridare, o Eterno, al soffio del vento delle tue nari. Egli distese dall'alto la mano e mi prese, mi trasse fuori dalle grandi acque, mi riscosse dal mio potente nemico e da quelli che mi odiavano, perché erano più forti di me. Essi mi erano piombati addosso nel dì della mia calamità, ma l'Eterno fu il mio sostegno. Egli mi trasse fuori a largo, mi liberò, perché mi gradisce. L'Eterno mi ha retribuito secondo la mia giustizia, mi ha reso secondo la purità delle mie mani, poiché ho osservato le vie dell'Eterno e non mi sono empiamente sviato dal mio Dio, poiché ho ottenuto tutte le sue leggi davanti a me, e non ho rimosso da me i suoi statuti, e sono stato integro verso Lui, e mi son guardato dalla mia iniquità. Ond'è che l'Eterno mi ha reso secondo la mia giustizia, secondo la purità delle mie mani nel suo cospetto. Tu ti mostri pietoso verso il pio, integro verso l'uomo integro, ti mostri puro col puro, e ti mostri astuto col perverso, poiché tu sei quel che salvi la gente afflitta e fai abbassare gli occhi alteri. Sì, tu sei quel che fa risplendere la mia lampada, l'Eterno, il mio Dio, e quel che illumina le mie tenebre. Con te io assalgo tutta una schiera, e col mio Dio salgo sulle mura. La via di Dio è perfetta, la parola dell'Eterno è purgata col fuoco, egli è lo scudo di tutti quelli che sperano in Lui, poiché chi è Dio fuor dell'Eterno? Chi è rocca fuor del nostro Dio, l'Idio che mi cinge di forza e rende la mia vita perfetta. Egli rende i miei piedi simili a quelli delle cerve, e mi rende saldo sui miei alti luoghi, a maestra le mie mani alla battaglia, e le mie braccia tendono un arco di rame. Tu mi hai anche dato lo scudo della tua salvezza, e la tua destra mi ha sostenuto, e la tua benignità mi ha fatto grande. Tu hai allargato la via ai miei passi, e i miei piedi non hanno vacillato. Io ho inseguito i miei nemici, e li ho raggiunti, e non sono tornato indietro prima d'averli distrutti. Io li ho abbattuti, e non son potuti risorgere, son caduti sotto i miei piedi. Tu mi hai cinto di forza per la guerra, tu hai fatto piegare sotto di me i miei avversari, hai fatto voltare le spalle davanti a me e ai miei nemici, e ho distrutto quelli che modiavano. Hanno gridato, ma non vi fu chi li salvasse. Hanno gridato all'Eterno, ma egli non rispose loro. Io li ho tritati come polvere esposta al vento, li ho spazzati via come il fango delle strade. Tu mi hai liberato dalle dissensioni del popolo, ma hai costruito capo di nazioni. Un popolo che non conoscevo mi è stato sottoposto. Al solo udir parlare di me, mi hanno ubbidito. I figli degli stranieri mi hanno reso omaggio. I figli degli stranieri sono venuti meno, sono usciti tremanti dai loro ripari. Vive l'Eterno, sia benedetta la mia rocca e sia esaltato l'iddio della mia salvezza, l'iddio che fa la mia vendetta e mi sottomette i popoli, che mi scampa dai miei nemici. Sì, tu mi sollevi sopra i miei avversari, mi riscuoti dall'uomo violento. Perciò, o Eterno, ti loderò fra le nazioni e salmeggerò al tuo nome. Grandi liberazioni, egli accorda al suo re ed usa benignità verso il suo unto, verso Davide e la sua progenie in perpetuo.